Son 30 giorni che vi voglio bene, son 30 notti che non dormo più. Non ve ne addolorate, ma conviene che non mi abitui ancora a darvi il tu. No, cara piccina, no. Canale, maggio 1972. Così non va. Diamo un addio all'amore, se nell'amore è l'infelicità. Cara piccina, l'avete riconosciuta tutti, i versi di questa canzone sono del notissimo poeta napoletano Libero Bobbio e la musica è di Gaetano Lama. Questi autori, poeti, musicisti napoletani, moltissimi di loro, non erano soltanto dei musicisti, degli autori di canzoni, di romanzi, ma molti erano qualcuno avvocato, professionisti, poi si scrittori. Salvatore Di teatro, Giacomo era come addirittura Bobbio, deputato, Salvatore no? Di Giacomo. Senatore. Perché Bixio ha detto prima era artigianale la cosa, Era cioè non artigianale. c'era ancora l'industria, non c'era questa cosa c'era macroscopica. Un pochino di l'industria, un pochino l'ho portato io a Milano. Ma eh. a Milano sì, a A Napoli Milano, non poteva farlo. a Milano, a Napoli non l'ho fatto. Se io mi fermavo a Roma, può essere che i grandi organismi stavano stati a tutti, Milano. sarebbero rimasti a Roma. Oltre i invece di ministeri, Milano. no, Oltre i troppo, ministeri. troppa grazia. Dato che la canzone napoletana, come vi abbiamo detto, a quell'epoca era ancora la canzone dominante in Italia, e dato che abbiamo sempre ancora Claudio Villa, io sentirei anche un'altra canzone, questa volta napoletana. La cassa armonica del La mezzogiorno. cassa armonica del mezzogiorno, perfettamente.